Ricordo. Soffia il vento fuori dal cuore. Dall'interno percepisco il gelo. Ti accarezza sugli occhi tuoi l'estiva brezza. Vola il pensiero al delicato viso. Si oppongono quei piccoli aculei al respiro del giorno. La voce risuona continuamente. Le mani afferrano fortemente. Non pensarci. Amore altro non è che una piantina nutrita di sole ed acqua. Non sopravvive all'assenza di uno solo tra questi. Tu, il sole, vieni oscurato da nubi profonde. Ed io, acqua, non basto al nostro amore. Non sopravvive all'assenza di uno solo tra questi. Non sopravvive all'assenza di uno solo tra questi. Non sopravvive all'assenza di uno solo tra questi.